Brava! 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 Ema! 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 Guarda, se non fosse per metà che si percepisce che... Solo perché si percepisce, però questo è proprio di... Eh, raga, non è che uno poi si trasforma, eh. Sfatiamo questo mito. Sfatiamolo. Siamo arrivati a terza alla canzone Solo Libera. È stato un singolo, un disco che ancora state comprando. Un tour lungo 47 gate. Pieno di gente. Quindi innanzitutto... Io... Inizio... Lo so... Inizio veramente con ringraziare innanzitutto le persone... Che mi fanno stare su questo palco e se che voglio. Grazie. E chiedo di nuovo scusa se veramente stasera sono... Bellissima! Ci sono stati i giorni migliori. Pensavo di arrivare a chiuderlo in maniera un po' più carica, ma... Influenza, niente. E poi veramente di cuore ringrazio... La mia band. Con me è sopravvissuta. Live Nation. Ringrazio di cuore Francesca Savini. Brando. Luca... Luca Pellevini e Fabrizio Faraguzzo perché ci hanno salvato. Veramente. Grazie. Grazie anche alle nostre dame di compagnia. Tina Baffigo e... Raffaella ha detto a Joy. Grazie a... A Gianluca che è il mio vero fidanzato. Grazie a Pucci. A Giorgio. A Fiona. Adriano. Ricky. Scusate... Roxy. Vorrei non dimenticarmi... Che è successo? Hanno perso la mamma? No. Ah, ciao! Scusate. Sicuramente mi sarò dimenticata qualcuno, ma non mi posso dimenticare di... Di Carlo Bottos. Sei in passo, Carlo! Non c'è, è sparito Carlo. Veramente grazie... A tutta la squadra, a tutta la nostra famiglia che è in giro da 47 date. Grazie. Veramente perché è stato... Un bellissimo viaggio. Poi sembro Rambo, poi in realtà mi emozionano anche io. E niente, davvero, è... È stato grande. È stato veramente grande. Abbiamo vinto un sacco di scommesso, soprattutto grazie a voi. Perché nessuno l'avrebbe mai detto, no? Sei bravo! Come qualcuno... Qualcuno... Poi un tempo fa disse, lei riempie solo le baccheche di Facebook. Ma a me mi pare che di baccheche qua ce ne sia ben poco. Mi avete fatto vincere un sacco di sfide. Veramente, umilmente, vi dico grazie. Perché senza di voi non sarei un cazzo come tanti altri. Grazie. Grazie.